Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi è un giorno per me molto bello perché abbiamo raggiunto i 400 iscritti al canale e dunque volevo farvi un dono perché voglio rispondere al dono che fate voi a me nel credere in me e nel seguirmi. Io, ehm, è un dono di un trattamento radiestesico a distanza e che avrà valore in qualsiasi momento lo guarderete, a chiunque lo guarderà e non soltanto adesso, ma anche negli anni a venire. Io voglio appunto trattare gli ambienti di lavoro perché so che molte persone tornano a casa scarichi, molte persone hanno situazioni molto difficili sul posto di lavoro e non riescono a volte ad emergere o non soltanto ad emergere a livello proprio di riconoscimento sul lavoro, ma anche proprio a lavorare serenamente, magari hanno delle paure, hanno dei blocchi, oppure vengono vessati, oppure vanno in agitazione, sono ansiosi rispetto alle mansioni che vengono loro attribuite, oppure ancora sono sottoposti a stress dovendo avere a che fare con tante persone insieme, o, insomma, possono esserci moltissime motivazioni o anche invidie tra colleghi, brutti pensieri, chiacchiere, inciuci, raccomandazioni, insomma, sapete, tutti sappiamo come sono questi posti di lavoro e spesso è molto difficile riuscire a tornare a casa e lasciarsi tutto alle spalle. E dunque, dal momento che il lavoro è un aspetto molto importante per la realizzazione personale, al di là del fatto che possa essere o meno il lavoro giusto per noi o la nostra missione in questa vita e su questo piano della materia, resta comunque il fatto che eh, è importante appunto poter svolgere serenamente e in armonia. Dove c'è armonia, infatti, armonia nei luoghi di lavoro, la produttività aumenta, la collaborazione aumenta, la solidità dell'azienda aumenta, sempre ammesso, qualunque sia, insomma, adesso o che sia un'azienda privata o che sia un'azienda pubblica o che sia un'impresa personale o collettiva, insomma, l'armonia, la produttività, la serenità, la lucidità di pensiero possono essere condizionati e alterati da moltissimi fattori che possono essere di natura personale, emotiva, ma anche di natura occulta e che probabilmente se non teniamo in giusta considerazione difficilmente riusciremo a venire a capo dei problemi che appunto ci affliggono sul posto di lavoro. Farò dunque un, una pulizia che andrà a toccare tantissimi settori che però direttamente o indirettamente sono collegati all'armonia, appunto, all'equilibrio, alla produttività sul posto di lavoro, la collaborazione, eccetera. Cominciamo, se vorrete prendere nota potrete utilizzare questa esecuzione e questo schema e replicarlo a vostro piacimento anche per altre situazioni, possibilmente un progetto, eh, ma anche dove ci sono disarmonie, magari in famiglia o cose del genere. Non è un procedimento completo, ma è un procedimento che farà molto, molto, anche perché nelle varie circostanze, nelle varie situazioni esistono poi comunque tantissimi altri aspetti che sono da valutare singolarmente. Ma diciamo che in questo modo, con quello che andrò a fare, lavoreremo in linea generale e ad ampio spettro. Allora cominciamo. Chiedo la partecipazione al processo per, insomma, chiedo la partecipazione al processo e chiedo appunto alla mia guida spirituale, al mio sé superiore e a tutte le schiere angeliche di matrice cabalistica di fare parte del processo di correzione.
Cominciamo. Chiedo inoltre di rimuovere le entità negative presenti sul posto di lavoro e di inviarle nuovamente nei regni spirituali a cui appartengono. Chiedo alla mia guida spirituale, al mio sé superiore e a tutte le schiere angeliche che vorranno compartecipare di trasformare le forme pensiero negative presenti sul posto di lavoro in vibrazioni di amore cosmico. Aspetta, c'era una certa resistenza. Insistiamo un po'. Chiedo inoltre di neutralizzare i modelli energetici limitanti, distorti, disarmonici, i pensieri negativi, le convinzioni limitanti, le memorie, le paure e le emozioni negative che si sono accumulate nei luoghi, negli oggetti e nelle persone che appartengono o frequentano il posto di lavoro, nel passato e nel presente. Riempio il vuoto lasciato dalla rimozione di tutte queste cose con vibrazioni di armonia, collaborazione, comprensione reciproco, dialogo costruttivo, serenità e produttività. Benissimo, abbiamo fatto, io spero che trarrete giovamento da questo trattamento, se vi farà piacere potrete condividerlo, tutte le persone che lo guarderanno in qualsiasi momento lo dovessero guardare ne trarranno giovamento e beneficio. Vi ringrazio ancora con tutto il cuore per essere qui con me. Se non lo avete ancora fatto e guardate il canale senza esservi ancora iscritti, iscrivetevi, grazie. E ci rivediamo alla prossima condivisione. Un grandissimo abbraccio dalla vostra Hildegarda. A presto.